Mi hai inventata. Una così sulla terra non c'è, non può esserci. Non la guarirà un medico, non la placherà un poeta. È l'ombra di un fantasma che ti angoscia giorno e notte. Ci incontrammo in un anno inconcepibile, quando languiva l'energia del mondo. Tutto era lutto, tutto piegava sotto la sventura ed erano fresche soltanto le tombe. Senza fanali nereggiava come pesce il flutto della nieva. Una sorda notte si argeva attorno come un muro. Così quando ti invocò la mia voce, cosa facessi io stessa non capivo. E tu venisti a me come guidato da una stella percorrendo un tragico autunno, in quella casa devastata per sempre, da cui si alzava uno stormo diversi bruciati.